Sapere antico e moderno. Iscriviti al canale e metti mi piace. Dieci frasi sul tempo. La più grossa dimostrazione d'amore è il tempo dedicato. Il resto sono parole. Il tempo spreca i nostri corpi e il nostro ingegno. Ma perde tempo. Quindi siamo pari. Il tempo è tutto quello che si ha. Quello che conta non è risparmiarlo. Ma goderlo. Fa che il tuo tempo sia vita e che la tua vita non sia una perdita di tempo. Il regalo più grande che tu possa fare a qualcuno è il tuo tempo. Perché quando regali a qualcuno il tuo tempo. Regali un pezzo della tua vita che non tornerà mai più indietro. Non siamo padroni del tempo. Ma padroni di dargli un senso. Una briciola d'oro non può comprare una briciola di tempo. Il tempo rafforza i rapporti veri e divide quelli falsi. L'unico metro di misura per capire se una persona ti vuole veramente bene è solo uno. Il tempo. Il tempo che investe con te. Senza lasciarti sola. Nel bene e nel male. Dovremmo poter chiedere un risarcimento danni a tutte le persone inutili con cui abbiamo perso tempo prezioso nel corso della vita. Grazie per la visione.